Musica Bella ragazzi sono Rimoldinho e oggi siamo qua in un nuovissimo video Prima che inizi il video volevo ricordarvi una piccola cosa Il 22 dicembre youtube sarà disponibile la mia canzone dal titolo Se Stessi Ragazzi Sfero vi piaccia il 22 dicembre quindi alle 5 in punto sarà disponibile la mia canzone Quindi il 22 dicembre tutti collegati E niente ragazzi vi lascio al video Bella Ciao Ah no beh il 23 dicembre in poi c'è su spotify e su itunes quindi anche lì non perdetevela Ciao Bella a tutti ragazzi sono Rimoldinho e oggi siamo qui su questo canale con un nuovissimo video Oggi raga sono sui tnt games su tutte le modalità dei tnt games per affrontare sul server di Hypixel dimostrare che anche nei tnt games siamo i king e ragazzi direi subito di andare Direi di partire dal mio mini games preferito che è bow spliff che penso già molti conoscono Come funziona ovvero c'è una pista chiamiamo la pista di tnt dove ognuno possiede un arco E lancia delle frecce infuocate e fa cadere dicembre agli altri grazie se tira bene la freccia infuocata Non mi sono mai spiegato bene nella vita però lo capirete subito come funziona Siamo in 12 su 24 ci vediamo in game Ciao Ok andiamo in gioco Oh eccoci qua ragazzi in pista Ehm dobbiamo stare attenti a non cadere speriamo di arrivare nelle belle position Ehm who is MVP PPP PPP Ehm no io sono VIP su questo server ma non MVP PPP Che tanto non cambia nulla Diamo attenzione e andiamo a prenderci la vittoria Beppe Ok c'è un nome rimasto Con calma raga che non ci affretta nessuno Ehm mi aveva puntato a me Hai fame Hai fame Raga giocarci per conto proprio E giocare registrando è tutta una cosa diversa raga Si sente la tensione ve lo assicuro Sembrerà una cagata perché io sono comunque a casa da solo Ma ammari Ma la tensione si sente perché è giusto dimostrarvi la cosa ma Non è facile come si pensa Ehm Allora stiamo molto concentrati Ecco l'ideale che io Oh no no lagga lagga schifo Sono rimasti in 12 raga cerchiamo almeno la pole position Ehm porco giuda E no eh Oh raga come mi sono salvo Oh la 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 Raga come mi sono salvato col doppio jump Raga No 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 C'è questa è epica Già così se arrivo nei primi top 3 E' già un fottuto successo E no non mi farai cadere tu Siamo in 9 ancora Perché non cade nessuno Non con me Non prendetela coi più piccoli Hai fame Te la stai prendendo coi modiglio E cacchi tuoi eh Raga non c'è più territorio Oh siamo ai nostri in 8 Ehm raga ci siamo trovati la partita bella difficile Bella bella difficile Iniziamo a sparare se no poi è finita Ehm no però eh Ehm no eh Ehm no è scassato però eh Dai dai con calma siamo rimasti in 5 Calma raga Calma non possiamo sbagliare ora Non possiamo sbagliare ora Non possiamo sbagliare ora No No con calma raga Via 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 da lui Via da lui che bravo Ok calma Dobbiamo resistere solamente qua in mezzo Qua in mezzo a questo putiferio Calma Calma No raga no Quarti no Tezzi no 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 raga Andiamo a rifarla subito che voglio Voglio rivincerla raga Voglio Quarti Quarti siamo arrivati Quarti Ok calma Ecco qua è il momento più Più duro Dove tanta gente ci abbandona già Uh sotto i piedi me l'ha fatta raga avete visto Allora con calma Ehm Viriamo un po' di qua Ok Un po' cammina No è meglio non camminare Saltelliamo un po' Eh siamo già Siamo già in 16 buono C'è ancora tanto terreno a terra Quindi bisogna fare attenzione Ho ancora Uh due doppi salti Un due repulsor E anche il triple shot Raga mi gratta il naso Ah merda Non ci voleva Ma non ci fermerà neanche il naso Ah raga mi gratta ancora Ah Ah che roba Eh no eh Te la stai prendendo quella persona sbagliata amico Siamo rimasti in 10 raga In 10 c'è tanto di quello spazio che Ehm Possiamo anche fermarci a tirare Quella di prima era molto più agguerrita come partita E infatti sono comunque contento di essere arrivato Nei primi Classificati Quindi E anche quarto Aaaa Raga cos'è Gli prendo il mio naso Proprio mentre registro Dannazione Siamo rimasti in 5 raga Ecco adesso 4 No è tornato su quella buffo Uh l'ho buttato giù io No via via raga Via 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 Ok siamo rimasti in 4 L'ho buttato giù io La kill è mia eh Ehm Siete tutti testimoni Questo se l'è presa con me Ehm ma Se la prendono con me Oh siamo rimasti in 3 Ehm Dai raga Pole position presa Adesso vieni tu eh E raga adesso si vince eh Adesso non c'è pietà per nessuno eh Adesso ti faccio anche un triple shot Vieni qua buffo Di merda Dai eh Dai eh raga Ok Oppa Sei in 2 Raga non possiamo perdere Raga non possiamo perdere Non possiamo perdere Ora così In questo dannato modo No raga me l'ha fatta Noo Secondi Va bene Sono felice Andiamo a farci adesso il nostro TNT Tags Secondi raga no Non va bene No scherzo Va benissimo TNT Tag raga E' come un celai Fatto in versione di Minecraft I wanna run away Hey Everything's gonna away Raga chi è che c'è dietro Nessuno Nessuno ci vuole appiccicare la TNT Non è normale Dai eh E dai eh così Io mi nascondo qua dietro Lo sai Sperando che non arrivi nessuno Uh ma io posso anche andare in alto Ma allora scialla Mi nascondo qua Ok Mercoledì Qua ce la faccio no? Vabbè stiamo qua in alto Non ci prende nessuno raga Finchè non ci attaccano la cosa Va più che bene Mi volevo mettere qua però Ecco bravo Così rimollinio E sperando che non ce la da noi Perché ragazzi Come vedete nel counter dei secondi Mancano 10 secondi E ridistribuisce le TNT Quindi se ce la da noi Dobbiamo essere tanto veloci Da andare a prendere qualcuno Andare a prendere qualcuno Non dalla no 2 1 Pum Sono 5 saltati in aria raga 5 Adesso dalla TNT Non dalla me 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 Oh non ce l'ha data raga Bene bene 48 secondi Quindi dobbiamo rimanere altri qua Altri 48 secondi Uh ce n'è uno la con la TNT Visto raga Ce l'ha in testa Quelli che ce l'hanno Vuol dire che ce l'hanno in testa Ehm Peccato non salire Non poter salire qua Perché Che cosa me lo impedisce Eh no raga Mi salto troppo Eh no Ehm Ehm vabbè aspetto qua Abbiamo altri 22 secondi Tengo lo shift Così non compare il nome Non so se è una leggenda Ma Io ci credo nelle leggende Quindi Ehm Di lì non c'è nessuno Di qua vediamo Non penso Ehm A posto Aspettiamo 8 secondi esplodono Ehm Ok Uno sotto di noi E' venuto qua nella zona E lo possiamo anche picchiare Sperando non dia la TNT A lui o a me Ecco Adesso ridiamo le TNT raga Vido brutta O la da me o la da lui O la da me o la da lui L'ha data a lui Eh ma allora sei proprio stronzo Però eh Eh via raga Si corre Vediamo se ce l'abbiamo indietro Si ce l'abbiamo indietro Merda Raga no Non posso morire così eh Dai eh Scappiamo più che possiamo Senza sperare di incontrarne altri Ehm Saliamo da di qua Saliamo da di qua Vediamo se ce l'ho dietro Eh ma porco giuda Schifoso Le haido Trucida Ah Raga ce l'ho dietro di sicuro Ce l'ho dietro ce l'ho dietro Devo resistere altri 8 secondi 8 6 5 4 3 2 3 3 3 3 4 5 5 5 6 7 8 8 8 9 9 10 10 10 10 10 8 10 10 10 10 11 12 8 7 8 10 Top 3 è obbligo oggi Non darla a noi Ti prego Se me la dà a noi No Ti prego Ti prego Non darla a noi Ah no si parte dal mezzo Raga non ve l'avevo detto Merda Eh no Me l'ha data Me l'ha data Andiamo a prenderla Andiamo a prenderla Me l'ha data Gliela ripiccico Sì sì Gliela ho riapiccicata Gliela ho riapiccicata E l'ho spazzato via Perfetto No me l'ha ridata Me l'ha ridata Abbufo di merda Me l'ha ridata Gliela ho data Gliela ho data Gliela ho data Devo correre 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 Raga ce l'ho dietro Mi so Ce l'ho alle calcagne Raga devo correre Raga devo correre Devo correre Che cazzo è successo Raga No No raga ho cambiato visuale no no non posso perderla così ho 20 secondi raga ho perso visuale ma porco giuda raga no ero il quinto ero oh no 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 una la una la una la due quella un secondo no no rifamola no no si si vabbè dalla me che è anche mio zio pino eh vabbè vabbè Sì, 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 sì Vai via, via Ancora la mappa di merda Questa qua non c'è spazio per scappare Ah C'è l'ho dietro Corri Corri Beh no, eh Ma muovini qua, Babbo Natale Muovini qua, eh Tu hai infame de merda Ma vai giù, cane Cane schifoso Laido, putrido, putridume Sì, tienitela a te Questa TNT di me Laido No raga, 11 secondi 11 secondi Raga, mi viene un attacco di cuore Tagliela No No Io l'avevo data Ma No Niente ragazzi Direi che per oggi è tutto Per questo video è tutto Mannaggia loro E sto gioco qua Fa salire il nazismo a livelli terror Bella ragazza Ciao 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 Sous-titrage ST' 501